Egregio Cavaliere, ci protegga dai comunisti, pregherei la regia di offrire anche, siamo in tema, di comunismo, di comunisti. Egregio, signor Berlusconi, la prego, mi protegga, ci protegga dai comunisti, sono fatti male, il comunista verace è unico, non sfugge alla mia critica. Il comunista è invidioso per natura, non ragiona, va in crisi se non ha quello che hai tu. Quindi sono alla ricerca della roba degli altri. Da sempre l'invidia alberga nell'animo comunista. Vorrebbero quello che tu hai, vorrebbero essere quello che non sono in grado di essere, di esprimere. Per queste considerazioni io parlo di invidia. Invidia crepa, si diceva una volta, il dogma rosso comunista, estremamente penalizzante, ve lo giuro. Ovunque sia, caro Cavaliere, la prego, ci protegga dall'invidia, dalla spocchia, dalla cattiveria dei comunisti. Una brutta roba.